SONO RINCI BRAVO! Allora, facciamo piacere, eh? Sì! Attenti! Piacere! Come on! Let's go! Baccia me! La pelle è vera. E pelle di foca. Non mi riconosci? Piacere di conoscerla, Riccibra. No, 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 fammi pensare. Devo solo ragionare un attimo. Diciotto anni fa, sì. Emilia... Che cosa fai tutto il giorno, eh? La mamma e io abbiamo diritto di avere quei soldi. Ho bisogno di qualche giorno o qualche settimana, eh? Figlio di potana. Ti mostrerai, Riccibravo, un po' d'amore. Emilia... Emilia... A presto...